io penso che la Lezzi non conosca neanche il Veneto e prima di parlare del Veneto è meglio che si informi. Il governatore Zaia è stato secco e lapidario nel replicare alle recenti affermazioni del ministro per il Sud, Barbara Lezzi, secondo cui il Veneto non avrebbe bisogno di una ZES, la zona economica speciale, in quanto una regione già privilegiata. Riguarderebbe l'area metropolitana di Venezia in cui si vorrebbe far rientrare Marghera e il Polesine, ma al momento, secondo Lezzi, non ci sarebbero le condizioni. Zaia è tornato poi a parlare di autonomia. Il premier Conte infatti ha comunicato che mercoledì la bozza approderà in Consiglio dei Ministri. Ho apprezzato le parole del Presidente del Consiglio, lo potete registrare, ho apprezzato le parole del Presidente del Consiglio, penso sia utile da parte sua e abbia fatto bene cominciare a pensare ad avvocare a sé la pratica, perché ho l'impressione che la pratica se non ha una direzione rischia di essere una pallina in un flipper. Perché abbiamo assistito a delle scene che sono a dir poco stucchevoli e anche imbarazzanti. Continuo a sentire esponenti autorevoli di questo governo e di questa maggioranza che parlano del nostro progetto e si capisce chiaramente che non lo hanno neanche letto. Di Maio ha detto: se danneggerà il Sud passeranno sopra il mio cadavere. Bene, ha ragione, non ci sarà il cadavere di Di Maio, non ci sarà nessuno che dovrà passare sopra perché il Sud non sarà mai danneggiato. C'è scritto, fra l'altro sono fatte salve le clausole di salvaguardia e quindi tutte le clausole per la sussidiarietà, la solidarietà nazionale. Non stiamo chiedendo nulla di trascendentale, chiediamo che la competenza che Roma oggi gestisce rispetto al Veneto la dia direttamente da gestire al Veneto, trasferisca le spese che ha, lo dico in maniera banale, per gestire quella competenza, trasferisca anche l'uguale importo al Veneto. Non togliamo nulla a nessuno. Ovvio che noi pensiamo di essere più efficienti di Roma, questo lo possiamo dire,